Sai come si dicono queste parole in inglese? Iniziamo da quella più semplice e arriviamo a quelle più difficili. Vediamo dove arrivi. Mare Si Lago Lake Fiume River Sorgente Spring Foce Ma quando vi servirà questa parola? Estuary Vi serve se state a Londra o vicino la parte S dell'Inghilterra dove c'è Thames Estuary?